Da 20 giorni sono davanti ai cancelli dell'Ilva di Porto Marghera e nel giorno di apertura del Carnevale hanno portato i loro tir sul Ponte della Libertà, causando lunghi incolonnamenti di auto, autobus e pullman per circa un'ora. Sono l'esasperazione di autotrasportatori che da quasi un anno avanzano i soldi dei viaggi fatti per conto dell'Ilva, il colosso pugliese dell'acciaio con stabilimenti in tutta Italia. Solo in Veneto la cifra è variabile fra i 5 e i 7 milioni di euro. Io personalmente avanzo circa 60.000 euro. Ho un'azienda relativamente piccola, quindi è una cifra importante perché mi mette in crisi me e i miei lavoratori. Stefano Furlan ha 7 tir e 7 dipendenti. Se non riceverà soldi al più presto, alcuni posti di lavoro possono essere a rischio. Come lui, altre 30 aziende nella regione per un totale di 400 dipendenti. Da 20 giorni sono fermi davanti ai cancelli dello stabilimento di Porto Marghera e non permettono alle merci di uscire. I loro tir si sono mossi per dare un segnale. Le bonifiche le ho pagate io, scrivono gli autotrasportatori su cartelli appesi loro tir. L'Ilva è salva con i soldi miei. Si sentono traditi dal governo che con il decreto Salva Ilva ha di fatto congelato tutti i loro crediti. Tutto il sistema Ilva, i fornitori che fanno parte del sistema Ilva sono stati uccisi con quel decreto. Speriamo che il Parlamento prenda cognizione della cosa e che metta qualche toppa sul decreto, perché così com'è ci ha uccisi. Martedì il Senato discuterà questo decreto. La speranza è che siano accolte le proposte delle associazioni di categoria. Hanno chiesto di utilizzare il fondo per l'autotrasporto, che attualmente è di circa 24 milioni, per garantire la cessione del credito che abbiamo nei confronti dell'Ilva alle banche, pro assoluto. Nel senso che le banche accettano i nostri crediti, ci danno i soldi e si trattengono una parte. Senza soldi e senza prospettive, il futuro per queste aziende è la chiusura.